3, 2, 1, vai, destra 3 chiude piena in destra e sinistra 5 e subito destra 5 alla chiesa, lunga lunga, chiude chiude alla fine e dopo diventa 4, dai deciso, dentro e subito sinistra 5 in destra 5 e subito sinistra 3 chiude, poco in destra e sinistra 5 e subito destra 4 chiude corta, 4 chiude corta in sinistra e destra 5, 2 tempi per sinistra 5 e subito destra 5 e subito sinistra e destra 5 e destra 5 chiude meno meno tieni e subito sinistra 5 e 2 tempi chiude chiude tieni in secondo, in destra 4 chiude corta, 4 chiude corta per sinistra 3, lunga chiude lunga chiude 3 e subito destra 3 più più chiude corta 3 più più chiude corta e subito destra 5 chiude corta e subito sinistra 5 e indosso tieni e subito destra 3 chiude chiude e poi sinistra 5 e poi 30 e destra 3 chiude 3 chiude e subito sinistra 5 chiude e subito destra e sinistra 5 e dopo stacca Cicane entra destra destra 5 chiude corta e poi 100 a vista 100 a vista sinistra 4 chiude e subito destra 5 chiude lunga meno meno alla fine e subito sinistra e destra 5 due tempi e subito sinistra 4 due tempi e subito destra 5 chiude corta in destra 4 chiude corta e subito sinistra 5 sconnessa per destra 5 chiude chiude in sinistra destra 5 poi 50 50 e sinistra 3 giù in fondo chiude corta 3 chiude corta in destra 5 chiude in destra 5 due tempi chiude chiude il secondo e subito destra e sinistra 4 e subito destra e sinistra 5 e subito dosso pieno dritto dosso pieno dritto e poi sinistra 5 in destra 5 50 sinistra 5 per sinistra 4 chiude e subito tornante destro più più 30 sinistra 2 più più chiude per ritarda destra 5 chiude e subito ritarda sinistra 4 chiude non stringere 4 chiude non stringere in destra 5 poi 50 su e ritarda destra 5 chiude chiude 5 chiude chiude per destra e sinistra 5 in sinistra 5 ancora e al muro diventa 3 chiude tieni non stringere e subito tornante destro 30 destra 5 due tempi chiude chiude il secondo in sinistra 2 più più chiude 50 destra e sinistra 5 e destra 5 tieni e subito tornante sinistro più più in destra e sinistra 5 per destra 2 chiude corta 2 chiude corta 30 dosso stai destra e subito a sinistra 5 chiude taglia 5 chiude taglia per tornante destro per destra e sinistra 5 e subito tornante sinistro e subito a destra 5 due tempi in sinistra 5 chiude in destra 5 meno chiude tieni e subito sinistra 5 e subito sinistra 5 in destra 5 e ancora sinistra 5 e subito a destra 4 chiude in sinistra 3 chiude taglia e subito a destra 5 50 tornante destro più più in destra 5 lunga e subito tornante sinistro per sinistra 5 e subito a destra 2 più più chiude corta e poi sinistra 5 in sinistra 5 in destra 5 meno chiude tieni e subito a sinistra 5 cazzo cazzo